Oh, Francesco che mangia una cozza Con questo lo mangiare? Non lo devo smettere questo pezzo? No, tutto Ah, quel pezzo? Chiara, quel pezzo? Vai, vai Tutto E poi glielo faccio dare al tipo No, non ammorsi, tutto Che buono Ma dai che non feta Ma dai che non feta Ness, ness, ness Sa piatto che l'ho mangiata Lo smesso Adesso sappi che morirà Oh, sbocca Notare le reazioni simpatiche Sempre quando sono chiuso Non c'è chiara